4 Veneto Orientale San Donato Piave, che ci porta un lavoro dal titolo Cure evidenti per sintomi disobbedienti. Io prima di tutto ringrazio dell'invito e premetto che suonerò, per così dire, tutta un'altra musica, ma ai convegni organizzati da Mario Degli Stefani e da Manuela Guadagnini siamo abituati ad avere approcci diversi, multidisciplinari, polifonici, e quindi vi propongo queste mie riflessioni che sono organizzate in due parti, la prima e la seconda parte sull'aggettivo evidente e sull'aggettivo disobbediente, poi una terza e l'ultima parte di conclusione. Il primo pensiero, quando ho riletto dopo qualche tempo il titolo che avevamo concordato con Mario Degli Stefani, è stato: ma che razza di titolo abbiamo deciso? E dopo però averci pensato e dormito anche su, ho pensato che io faccio la psichiatra e che questo titolo era in effetti il titolo del mio lavoro, cioè del mio lavoro quotidiano. Non è infatti forse vero che tutti i giorni abbiamo a che fare con cure che noi consideriamo evidenti e con pazienti che invece presentano dei sintomi che scappano da tutte le parti e che non riusciamo a definire, cioè con dei sintomi disobbedienti, o invece altre volte abbiamo a che fare con delle cure che non sono per niente evidenti ma che in qualche modo funzionano. E allora mi sono chiesta che cosa vuol dire evidenza e che cosa vuol dire disobbedienza. Io vi propongo delle mie riflessioni su questi due aggettivi e poi però subito dopo nella tavola rotonda, insomma, chiaramente mi piacerebbe capire e sentire anche cosa ne pensate voi. Allora, il primo aggettivo è l'aggettivo evidenti. Allora, la parola evidenza in medicina soprattutto, e poi anche in psichiatria, ha dei richiami diretti e immediati. Il primo è la cosiddetta evidence-based medicine, che è molto di moda, va molto per la maggiore di questi tempi. Che cos'è l'evidence-based medicine? È l'uso coscienzioso ed esplicito delle migliori evidenze aggiornate della letteratura per prendere decisioni riguardo alla cura dei pazienti individuali, riconoscendo poi, questo è importante, lo sottolineo, la necessità di integrare queste evidenze che vengono dalla letteratura con la competenza clinica individuale. Cioè non si tratta di dall'alto arrivano le linee guida e noi le applichiamo, diciamo, pedissequamente, ma dobbiamo attraversare, diciamo, che le linee guida attraversino la nostra esperienza, la nostra pratica e poi metterle appunto in pratica. Nella regione del Veneto noi abbiamo un esempio molto recente di medicina basata sull'evidenza, che sono i cosiddetti PDT, cioè i percorsi diagnostici terapeutici assistenziali, che sono stati di recente emanati dalla regione Veneto per i disturbi schizofrenici, la depressione, il disturbo bipolare e il disturbo borderline di personalità. Allora sono delle linee, cioè sono appunto delle indicazioni che la regione dà e che hanno lo schema molto simile tutti quanti, quindi partono dalla descrizione dell'impatto del disturbo, la descrizione del disturbo stesso, la citazione delle linee guida, l'appropriatezza, il percorso diagnostico, e qui vengono nominati le classificazioni, i percorsi terapeutici, tutti i tipi di farmaci, il monitoraggio, gli indicatori, vabbè, www, ve li andate a vedere. Però per il mio discorso stamattina volevo citarvi due passaggi sulla delibera della Giunta regionale per l'approvazione di questi percorsi diagnostici, terapeutici, assistenziali. Dicono così: i PDTA sono strumenti di governo clinico elaborati sulla base delle evidenze scientifiche aggiornate, tornano le evidenze, con lo scopo di ridurre la variabilità dei trattamenti, di garantire qualità ai processi e di assicurare l'erogazione senza ritardi di trattamenti efficaci. Insieme alle linee guida consentono di definire standard assistenziali e di verificare l'appropriatezza
regole, punto di domanda. Sottolineo però quest'ultimo passaggio dei PDTA. In salute mentale lo sviluppo di percorsi di cura è ancora più necessario che in altre aree della medicina, in quanto la variabilità dei trattamenti, sottolineo, ferma restando la personalizzazione degli stessi, risulta molto pronunciata. E questa era la mia prima idea su che cosa sono le cure evidenti, ovviamente secondo una certa visione del mondo e della medicina. Il secondo riferimento però all'evidenza, che secondo me è particolarmente importante per noi psichiatri e per chi come noi si occupa della salute mentale, che poi è una cosa che riguarda gli esseri umani ma per noi è oggetto della nostra vita lavorativa e dei nostri studi, è quello che si chiama l'evidenza naturale. Che cos'è l'evidenza naturale? L'evidenza naturale è un concetto che ha proposto uno psicopatologo che si chiama Blankenburg, che ha cercato di spiegare il mondo dell'esperienza schizofrenica, diciamo quella noi chiamiamo paucisintomatica, cioè che non ha il sintomo evidente del delirio, che è stato molto raccontato e descritto dai fenomenologi. E ha descritto appunto questa esperienza povera quindi di sintomi come perdita di quella che noi chiamiamo l'evidenza naturale, che è l'ovvietà delle cose che accadono nel mondo e che si dimostra proprio quando questa manca. Per spiegare un pochino meglio questo concetto però non è tanto importante il fatto che manchi, è importante il fatto che manchi nella patologia, ma nella nostra vita invece è importante il fatto che oltre all'evidenza vi sia anche la non evidenza. E per spiegare meglio, spiegare meglio anche a me questo concetto, vi cito delle parole del professor Ballerini che vengono fuori proprio dalla prefazione al libro di Blankenburg che si intitola La perdita dell'evidenza naturale. Così è molto chiaro secondo me come sia importante che queste cure siano non solo evidenti ma anche non evidenti. Dice così Ballerini: senza la possibilità del non evidente, del non ovvio, in rapporto non solo con la conoscenza del mondo, ma forse anche con il radicamento nel mondo, penso che correremmo il rischio di non essere mai spiazzati nello stupore, nella perplessità e nella meraviglia, e in fondo di essere tutti dei replicanti. Ma per converso, senza una sufficiente naturale dotazione di ovvietà dell'esperienza, del va da sé, che riguarda il che e non il come del mondo, non solo ogni orizzonte di intersoggettività è perduto, ma la realtà stessa delle cose. Quindi questi due sono i concetti che a me venivano in mente a proposito delle cure evidenti. Vi propongo adesso due sollecitazioni per quanto riguarda il concetto invece di disobbedienza o di sintomi disobbedienti, anche se vedremo che non sono solo i sintomi ad essere disobbedienti, ma anche i pazienti qualche volta. Allora, due sono questi, potrebbero essere tanti, ne ho scelti soltanto due, quelli che sono venuti in mente a me riflettendo un po' su questi temi. Allora, la prima disobbedienza dei sintomi è alla diagnosi e ho pensato a quanto noi facciamo fatica a fare la nosografia in psichiatria. L'approccio alla realtà del mondo e anche alla medicina ha sempre cercato di classificare, distinguere i fenomeni e distinguere la malattia su base eziologica quando conosciuta. In psichiatria questo non è mai stato possibile, infatti sono sempre fioccate classificazioni descrittive di disturbi che servivano anche e che servono, diciamo così, a comunicare con i colleghi, cioè praticamente a dire ma quando parliamo di un certo disturbo, certi sintomi, parliamo tutti della stessa cosa o parliamo di cose diverse? Allora, all'interno di queste classificazioni europee, classificazioni americane, ci sono però sempre state delle zone grigie, cioè quelli che noi chiamiamo disturbi atipici. Talvolta, appunto, come vi dicevo, questi disturbi atipici non sono loro, sono proprio i pazienti che noi qualche volta diciamo sono atipici.
Oppure in altre classificazioni ci sono i famosi disturbi NAS, non altrimenti specificati. Sono appunto quei disturbi che non stanno dentro le regole, diciamo così. Quindi fare diagnosi in psichiatria è ancora e sarà sempre probabilmente un problema molto complesso di cui dobbiamo avere la consapevolezza. Non solo perché dobbiamo evitare di etichettare le persone, ma anche perché è evidente, torna di nuovo questo aggettivo, il limite di qualunque classificazione. La seconda cosa a cui sono disobbedienti i sintomi e i pazienti sono le terapie. I pazienti non sono obbedienti alle terapie, in particolare a quelle psicofarmacologiche, lo sappiamo e ne abbiamo esperienza quotidiana. A volte sembra che i farmaci non bastino mai, oppure il risultato non ci soddisfa. Allora li cambiamo, proviamo o facciamo quella che nelle linee guida si chiama l'addiction, vuol dire aggiungiamo un altro farmaco e poi eventualmente un altro ancora. Noi chiamiamo resistenza questo fenomeno e diciamo che i pazienti sono dei pazienti non responder, però probabilmente i pazienti invece chiedono altro e dov'è che i pazienti, noi cogliamo diciamo, questa richiesta di altro da parte dei pazienti. Io credo che noi la cogliamo appunto nella relazione, non c'è più, andava bene anche la cosa di prima, la slide di prima andava bene, cioè nella relazione terapeutica. È lì che noi cogliamo gli elementi di sofferenza della persona, proviamo a fare una diagnosi e anche a impostare una terapia. Allora io, e questa sarebbe la conclusione diciamo, del discorso, è quali sono gli altri ambiti, oltre alla terapia farmacologica e diciamo così, alla medicina biologica. Storicamente molti sono stati gli ambiti nei quali noi abbiamo sperimentato diciamo così, la cura. Uno di questi ambiti è sicuramente quello delle arti, di tutte le arti, non solo della musica. Le arti come possibilità di esprimere se stessi al di là delle parole, però devono in qualche modo, hanno dovuto e devono in qualche modo restituire al dolore mentale la voce, o meglio la possibilità di esprimersi e quindi la possibilità di essere ascoltato e trasformato, reso meno solitario, meno incomprensibile, meno angosciante, direi rancurato in dialetto veneto, cioè raccolto e curato. Tra le arti però sicuramente la musica, non lo dico solo perché siamo qui, lo dico perché ci credo veramente, ha un posto privilegiato e chi mi conosce lo sa. La musica infatti, come abbiamo visto sempre, spesso anche in questo bellissimo luogo, è la trama della nostra esistenza, fin da prima della nascita. Per questo il ritmo ci caratterizza e fin da subito i silenzi e i suoni ci attrezzano alle emozioni e alle parole e anche al pensiero. Forse per questo è una delle cure più evidenti per tanti sintomi, anche i più disobbedienti. E ha anche un'altra qualità, va bene sempre la slide di prima, accomuna pazienti e operatori, per esempio nel piacere dell'ascolto ma anche in quello dell'esecuzione. Le tracce di questa esperienza costante e diretta, anche questa collocabile tra l'evidenza, l'ovvio e la non evidenza, il non ovvio, cioè le cose che vanno da sé e le cose che stupiscono, che ognuno di noi fa con la cura della musica. C'è negli atti dei convegni, io non ve li cito ma sono bellissimi, dei convegni organizzati da Mario della Moneta, e anche però nelle nostre esperienze e competenze pratiche e personali. Io penso che qui, in questa sala, noi siamo, alcuni di noi anche come operatori della salute mentale, ma soprattutto siamo coristi, musicoterapeuti, musicisti, attivi o ascoltatori. Quando io penso a queste esperienze di cura, non le penso poi però come a qualcosa di separato dal resto della cura, diciamo così, della salute mentale, ma come qualcosa che si integra con le altre terapie. Noi che operiamo in
questo ambito, abbiamo a che fare con la complessità di questa integrazione. Volevo anche fare un appello, diciamo così, in questo momento storico, che non è per niente facile, e io penso che sia sempre più necessario in questo momento lavorare nella salute mentale, tenendo presente il rischio altissimo, per vari motivi, di ridurre la cura all'evidenza e basta. E io penso che questa attenzione fortissima che noi dobbiamo tenere in questo momento ce lo chiede la nostra esperienza clinica, ma ce lo chiedono soprattutto i nostri pazienti. Volevo concludere però adesso con una citazione di un mondo che mi ha fatto anche un po' così pensare la relazione precedente, che è stata molto interessante, molto bella, che ci ha portato, diciamo, in questo mondo musicale di un altro continente, così, perché anche io volevo citare una cosa che ha a che fare con la psichiatria, con l'etnopsichiatria, cioè la psichiatria che si occupa di affrontare anche mondi e culture diverse per prendere spunto dallo stile, diciamo così, di conoscenza e anche di cura di questo ambito, pensando che può essere utile anche per il nostro lavoro. Allora, noi dobbiamo in qualche modo tenere insieme mondi diversi e culture diverse. Per quello a me era venuto in mente il mondo dell'etnopsichiatria, dove i mondi sono mondi di diversità dal punto di vista soprattutto culturale. Noi dobbiamo tenere insieme mondi tipici e mondi atipici. Allora, perché non pensare che dobbiamo far comunicare e tenere insieme anche gli approcci biologici con quelli psicologici e sociali alla salute e alla malattia mentale? A me pare che questo atteggiamento, che definirei di apertura, di collegamento, di attraversamento tra diversi approcci, stili e saperi, sia ciò che può consentire un lavoro di cura evidente e insieme aperto alle possibilità della non evidenza, nonostante, ma anche grazie alla disobbedienza dei sintomi